Bu-zi-ca-ta-bu-zi-ca-ta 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 Mi chiamo Manny Indosso ciò che voglio, dico ciò che voglio H24 G365 Lo so, notevole Ma non ho tempo da perdere Bisogna lavorare duro, giusto? Questo sarà il migliore anno di sempre E niente al mondo potrà fermarmi Oh, sì! Mei Mei, la colazione è pronta Arrivo! It's gonna be me Va tutto bene? Sono un orrendo vostro rosso! Non guardarmi! Va via! Ci siamo di già? Scusa, chi hai detto? You might been hurt, Mei I nostri antenati avevano un legame mistico col panda rosso Stiamo scherzando! È solo un curioso difetto del genere di famiglia! Sei coccolosa! Pico, vorrei tanto una coda Sono un mostro! Ti piaci come sei Sino di noi Sei di nuovo tu! Qualsiasi emozione forte Sì! Scatenerà il panda A, B, colpissimi! Non capisci il rischio che corri? Finirai nel frullatore insieme al panda! Non ci posso cre... Sono sempre stata la dolce e impeccabile Mei Mei Forse non mi dispiace la nuova Mei Mamuna! It's gonna... Ferma! No! No! It's gonna be me!